è un vecchio marinaio e ferma uno dei tre convitati per la tua lunga barba grigia e il più scintillante e perché ora mi fermi le porte del fidanzato sono già tutte aperte e io sono il più stretto parente i convitati sono già riuniti il festino è servito tu puoi udirne di qui l'allegro rumore ma egli lo trattiene con la mano di scheletro era una volta un bastimento comincia a dire lasciami non mi trattener più vecchio vagabondo dalla barba brizzolata e quello immediatamente ritirò la sua mano ma con l'occhio scintillante lo attrae e lo trattiene e il convitato resta come paralizzato e sta ad ascoltare come un bambino di tre anni il vecchio marinaro è padrone di lui il convitato si mise a sedere sopra una pietra e non può fare a meno di ascoltare attentamente e così parlò allora quel vecchio uomo il marinaro dal magnetico sguardo la nave salutata aveva già lasciato il porto e lietamente filava sull'onde sotto la chiesa sotto la collina sotto l'alto fanale il sole si levò da sinistra si levò su dal mare brillò magnificamente e a destra ridiscese nel mare ogni dì più in alto sempre più in alto finché dritto sull'albero maestro a mezzogiorno il convitato si batte il petto impaziente perché sente risuonare il grave trombone la sposa si è avanzata nella sala essa è vermiglia come una rosa la precedono muovendo in cadenza la testa i gai musicanti il convitato si percuote il petto ma non può fare a meno di stare ad udire il racconto e così seguitò a dire quell'antico uomo il marinaro dall'occhio brillante ed ecco che sopraggiunse giunse la burrasca e fu tirannica e forte si colpì con le sue inarrestabili ali insistente ci cacciò verso sud ad alberi piegati a bassa prora come chi ha inseguito con urli e colpi pur corre a capocchino sull'orma del suo nemico la nave correva veloce e la tempesta ruggiva forte e ci si si fece un freddo terribile blocchi di ghiaccio alti come l'albero della nave si galleggiavano attorno verdi come smeraldo e traverso il turbine delle valanghe le rubine vose mandavano sinistri bagliori non si vedeva più forma o di bestia ghiaccio solo dappertutto il ghiaccio era qui il ghiaccio era là il ghiaccio era tutto all'intorno scricchiolava e mugiva ruggiva ed urlava come i rumori che si odono in una sincope alla fine un albatro passò per aria e venne a noi attraverso la nebbia come se fosse stato un'anima cristiana lo salutammo nel nome di dio mangiò del cibo che gli demmo benché nuovo per lui e ci volava e rivolava dintorno il ghiaccio a un tratto si ruppe e ci volava e rivolava dintorno il ghiaccio a un tratto si ruppe e il pilota pote passare fra mezzo e un buon vento del sud ci soffiò alle spalle e l'albatro ci teneva dietro e ogni giorno veniva a mangiare o scherzare sul bastimento chiamato e salutato allegramente dai marinari tra la nebbia o tra il nuvoro sull'albero sulle vele si appollaiò per nove sere di seguito mentre tutta la notte attraverso un bianco vapore splendeva il bianco lume di luna e dio ti salvio marinaro dal demonio che ti tormenta perché mi guardi così che cosa hai con la mia balestra io ammazzai quell'albatro il sole ora si levava da destra si levava dal mare circonfuse quasi nascosto fra la nebbia e si rituffava nel mare a sinistra e il buon vento di sud aspirava ancora dietro noi ma nessun vago uccello lo seguiva e nessun giorno riapparve per cibo per trastullo al grido dei marinai io avevo commesso un'azione infernale e doveva portare a tutti disgrazia perché tutti lo affermavano io avevo ucciso l'uccello che faceva soffiare la brezza disgraziato dicevano ammazzato l'uccello che faceva aspirare il buon vento né fosco né rosso ma sfogorante come la faccia di dio si levò il sole gloriosamente allora tutti asserirono che io avevo ucciso l'uccello che portava i vapori e le nebbie ebbene dissero ebbene ammazzare simili uccelli che apportano i vapori e le nebbie la buona brezza soffiava la bianca spuma correva il solco era libero eravamo i primi che comparissero in quel mare silenzioso a un tratto il vento cessò e cadder le vele fu una desolazione ineffabile si parlava soltanto di rompere il silenzio del mare solitario in un soffocante cielo di rame il sole sanguigno non più grande della luna si vedeva a mezzogiorno pender dritto sull'albero maestro per giorni e giorni di seguito restammo come impietriti non un alito non un moto inerti come una nave dipinta sopra un oceano dipinto acqua acqua da tutte le parti e l'intavolato della nave si contraeva per l'eccessivo calore acqua acqua da tutte le parti e non una goccia da bere il mare stesso si putrefece oh cristo che ciò potesse davvero accadere sì delle cose viscose strisciavano trascinandosi sulle gambe sopra un mare glutinoso attorno attorno turbinosi innumerevoli fuochi fatui danzavano la notte l'acqua come l'olio nella caldaia di una strega bolliva verde blu bianca e alcuni in sogno ebbero conferma dello spirito che ci colpiva così a nove braccia di profondità ci aveva seguiti dalla regione della nebbia e della neve e ogni lingua per l'estrema sete era seccata fino alla radice non si poteva più articolare parola quasi fossimo soffocati dalla furigine oh me che sguardi terribili mi gettavano giovani e vecchi il luogo di croce mi fu appeso al collo l'albatro che avevo ucciso e passò un triste tempo ogni gola era riarsa ogni occhio era vitreo un triste tempo un triste tempo e come mi fissavano tutti quegli occhi stanchi quando ecco guardando verso occidente io scorsi qualche cosa nel cielo da prima pareva una piccola macchia una specie di nebbia si muoveva si muoveva e alla fine parve prendere una certa forma una macchia una nebbia una forma che sempre più si faceva vicina e come se volesse sottrarsi ed evitare un fantasma marino si tuffava si piegava si rigirava con gole asciutte con nere arse labbra non si poteva né ridere né piangere in quell'eccesso di sete stavano tutti muti io mi morse un braccio ne succhiai il sangue e gridai una vela una vela una vela con arse gole con nere labbra bruciate attoniti mi udiron gridare risero convulsamente di gioia e tutti insieme aspirarono l'aria come in atto di bere vedete vedete io gridai essa non gira più ma vi è in dritta a recarci salute senza un alito di vento senza corrente si avanza con la chiglia elevata ad occidente l'acqua era tutta fiammeggiante il giorno era presso a finire sull'onda occidentale posava il grande splendido sole quando ecco quella strana forma si interpose fra il sole e noi e a un tratto il sole apparve l'istato di strisce che la celeste madre ci assista come se guardasse dall'inferriata di una prigione con la sua faccia larga ed accesa oimè pensavo io nel cuore mi batteva forte come si avvicina rapidamente ogni momento di più son quelle le sue vele che scintillano al sole come irrequiete fila di ragno son quelle le sue coste traverso cui il sole guarda come traverso a una grata e quella donna là è tutto l'equipaggio è forse la morte o ve ne son due o è la morte la compagna di quella donna le sue labbra erano rosse franchi gli sguardi i capelli gialli come oro ma la pelle biancastra come la lebbra essa era l'incubo vita in morte che congela il sangue dell'uomo quella nuda carcassa di nave ci passò di fianco e le due giocavano ai dadi il gioco è finito ho vinto ho vinto dice l'una e fischia tre volte l'ultimo lembo di sole scompare le stelle accorrono a un tratto senza intervallo crepuscolare è già notte con un mormorio prolungato fuggi via sul mare quel battello fantasma noi udivamo e guardavamo di sbieco in su il terrore pareva suggere dal mio cuore come da una coppa tutto il mio sangue vitale le stelle erano torbide fitta la notte e il viso del timoniere splendeva pallido e bianco sotto la sua lanterna la rugiada gocciava dalle vele finché il corno lunare pervenne alla linea orientale avendo alla sua estremità inferiore una fulgida stella un dopo l'altro al lume della luna che pareva inseguita dalle stelle senza aver tempo di mandare un gemito un sospiro ogni marinaio torse la faccia in una orribile angoscia e mi maledisse con gli occhi 200 uomini viventi io non udì né un sospiro né un gemito con un grave tonfo come un'enerte massa caddero giù l'un dopo l'altro le anime volarono via dai loro corpi volarono alla beatitudine o alla dannazione ed ogni anima mi passo accanto similando come il fischio della mia balestra tu mi spaventi vecchio marinaro la tua scarna mano mi fa paura tu sei lungo magro bruno come la ruvida sabbia del mare ho paura di te e del tuo occhio brillante e della tua bruna mano di scheletro non temere non temere ho convitato questo mio corpo non cadde fra i morti solo solo affatto solo in un immenso mare e nessun santo ebbe compassione di me della mia anima agonizzante tutti quegli uomini così belli tutti ora giacevano morti e migliaia e migliaia di creature brulicanti e viscose continuavano a vivere e anch'io vivevo guardavo quel putrido mare e torcevo subito gli occhi dall'orribile vista guardavo sul ponte marcito e là erano distesi i morti alzai gli occhi al cielo e tentai di pregare ma appena mormoravo una prece udivo quel maledetto sibilo e il mio cuore diventava arido come la polvere chiuci le palpebre e le mantenne chiuse e le pupille battevano come polsi perché il mare e il cielo e il cielo e il mare pesavano primenti sui miei stanchi occhi e ai miei piedi stavano i morti un sudore freddo stillava dalle loro membra ma non imputridivano né puzzavano mi guardavano sempre fissi col medesimo sguardo con cui mi guardaron da vivi la maledizione di un orfano avrebbe la forza di tirar giù un'anima dal cielo all'inferno ma ma più terribile ancora è la maledizione negli occhi di un morto per sette giorni e sette notti io vidi quella maledizione eppure non potevo morire la vagante luna scendeva in cielo e non si fermava mai dolcemente saliva saliva in compagnia di una o due stelle i suoi raggi illusori davano aspetto di una distesa bianca brina d'aprile a quel mare putrido e ribollente ma dove si rifletteva la grande ombra della nave l'acqua incantata ardeva in un monotono e orribile color rosso al di là di quell'ombra io vedevo serpi di mare muoversi a gruppi di un lucente candore e quando si alzavano a fior d'acqua la magica luce si rifrangeva in candi di fiocchi spioventi nell'ombra della nave guardavo ammirando la ricchezza dei loro colori blu verde lucido nero vellutati si attorciliavano e nuotavano e ovunque muovessero era uno scintillio di fuochi d'oro felici creature viventi nessuna lingua può esprimere la loro bellezza è una sorgente d'amore scaturì dal mio cuore e istintivamente li benedissi certo il mio buon santo ebbe allora pietà di me ed io inconsciamente li benedissi nel momento stesso potei pregare e allora l'albatro si staccò dal mio collo e cadde e affondò come piombo nel mare oh il sonno adesso è una cosa suave amata da un popolo all'altro si allodata la vergine maria essa dal cielo mi mandò il dolce sonno che penetrò nella mia anima sognai che le secchie rimaste inutili per tanto tempo sul ponte erano piene di rugiada e quando mi destai pioveva le mie labbra rambagnate la mia gola rinfrescata tutti i miei vestiti inzuppati d'acqua certo io avevo bevuto durante il sogno e ancora bevevo mi mossi e non sentivo più le mie membra ero così regzero che quasi credetti di essere morto dormendo e diventato uno spirito benedetto a un tratto sentì un muggito di vento non pareva che si avvicinasse ma quel solo rumore scuoteva le vele che erano così sottili e riarse l'aria in alto si animò ad un tratto e cento banderuole di fuoco abbagliante si agitarono di qui di là per ogni verso e da ogni parte le pallide stelle parevano danzare in quel turbinio il vento si avvicinava e rugiva più forte e le vele sospiravano col mormorio della saggina e la già si rovesciò giù da una sola nuvola nera al cui estremo lembo appariva la luna il fitto nugolo nero si squarciò ma la luna gli restò accanto come acque lanciate da qualche alta rupe i lampi si succedevano senza interruzione in largo e precipitoso torrente il gagliardo vento non arrivava fino alla nave eppure la nave cominciò a muoversi al misto bagliore dei lampi e della luna gli uomini morti ad un tratto mandarono un gemito mandarono un gemito si mossero si levarono tutti in piedi ma senza parlare e senza girare gli occhi sarebbe stato strano anche in un sogno aver visto quei morti alzarsi da terra guidato dal timoniere il bastimento cominciò a muoversi eppure nessun soffio lo spingeva dall'alto i marinai cominciarono tutti a manovrare ai cordami secondo il solito muovendo le membra meccanicamente come inanimati strumenti noi eravamo uno spaventoso equipaggio il corpo di un mio nipote mi stava accanto ginocchio a ginocchio quel corpo ed io si manovrava ad un medesimo canapo ma egli non mi diceva una parola tu mi fai terrora vecchio marinaro rassicurati ho convitato non erano le anime dei morti nell'angoscia tornati a vivificare i cadavri ma una schiera di spiriti beati e quando albeggiò essi piegarono le brazza e si affollarono intorno all'albero maestro dolci suoni uscirono lentamente dalle loro bocche ed esalarono dai loro corpi intorno intorno volava ognuno di quei dolci suoni e ascendeva rapido al sole poi lenti e suavi tornavano indietro ora in coro ora ad uno ad uno talvolta mi pareva di odier cantare la lodola scendente dal cielo talvolta era come se cantassero insieme tutti gli uccellini ed impissero l'aria del mare coi loro dolci gorghezzi ed ora pareva un pieno di strumenti ora come un flauto solitario ed era il canto di un angelo che i cieli ascoltano muti ce so ma le vele continuarono il loro lieto mormorio fino a mezzogiorno il mormorio di un nascosto ruscello nel fiorito mese di giugno che canta tutta la notte una tranquilla melodia ai boschi dormienti navigamo placidamente fino a mezzogiorno ma senza un soffio di brezza lentamente pianamente il bastimento procedeva come spinto da un impulso sottomarino a nove tese di profondità sotto la chiglia venuto dalla regione della nebbia e della neve scorreva uno spirito era esso che metteva in moto la nave a mezzodì le vele cessarono il loro mormorio e la nave si arrestò il sole alto sull'albero maestro la vide immobilizzata sulle acque ma dopo un minuto cominciò ad agitarsi con un breve e difficile movimento andando avanti e indietro metà della sua lunghezza con un corto e penoso movimento poi come uno scalpitante cavallo lasciato andare ad un fatto essa fece un subito balzo mi andò tutto il sangue alla testa e caddi svenuto non saprei dire quanto durasse lo svenimento ma prima di riprendere i sensi gli audì intimamente distinsi due voci nell'aria è lui diceva una è quest'uomo per colui che spirò sulla croce è lui che con la crudele balestra abbatté l'albetro innocente lo spirito che abita solitario nella regione della nebbia e della neve amava l'uccello amante dell'uomo che l'uomo ingrato uccise con la sua balestra l'altra era una voce più bassa dolce come stille di miele e diceva l'uomo ne ha già fatto penitenza e altra penitenza da fare ma dimmi dimmi parla di nuovo rinnovando le tue dolci note cos'è che spinge così veloce la nave e che va facendo l'oceano immobile come uno schiavo dinanzi al mio signore l'oceano non ha più un soffio guarda in silenzio col suo grande scintillante occhio la luna come per domandare in che direzione ha da muoversi perché è lei che lo guida calmo agitato vedi fratello vedi con che suave grazia essa guarda in giù sopra di lui ma come mai quella nave senza onda senza vento scorre così veloce l'aria l'è rotta dinanzi e si richiude subito dietro il suo passaggio vola fratello vola più alto più alto o noi saremo in ritardo poiché la nave si muoverà lenta lenta appena ritorni in sé il marinaro mi destai e si navigava come in propizia stagione era notte una notte tranquilla la luna era alta i uomini morti giacevano uno accanto all'altro giacevano tutti insieme sul ponte che pareva diventato un carnaio tutti fissavano su di me i loro occhi impietriti che brillavano al lume della luna angoscia la maledizione con la quale morirono non era sparita mai io non potevo staccare i miei occhi dai loro né sollevarli per pregare ma finalmente questo incanto fu rotto ancora una volta rivedevo l'oceano verde e benché spingessi lontano lo sguardo non scorgevo quasi più nulla dei passati prodigi ero come un uomo che in una via solitaria si avanza con timore e terrore ed essendosi voltato un momento ricammina senza più volger la testa perché sente che un orribil demonio è dietro i suoi passi ma presto alitò una brezza su me senza produrre suono né moto il suo passaggio non era sul mare nell'onda o nell'ombra mi sollevava i capelli mi sventolava sulle gote suave come uno zeffiro sui prati di primavera si mescolava stranamente anch'essa con le mie paure eppure la sentivo come un fausto saluto rapida rapida filava la nave eppure veleggiava suavemente dolcemente espirava la brezza espirava sopra me solo oh sogno di gioia quella che io vedo è davvero la punta del fanale è quella la collina quella la chiesa è proprio questo il mio paese si entrò in porto e io pregai singozzando mio dio fa che ora mi desti o se questo è un sogno fammi dormire per sempre l'acqua nel porto era limpida come cristallo e si placidamente stendeva sì la baia era tutta illuminata dal chiarore lunare la rupe risplendeva e non meno la chiesa che è sulla rupe la luna illuminava in perfetto silenzio l'immobile banderuola la baia era tutta bianca nella tacita luce quando ecco sorgenti d'essa varie forme che erano ombre apparvero in vermigli colori quelle ombre vermiglie erano a poca distanza dalla prora io girai gli occhi sul ponte o cristo che cosa vi vidi ogni cadavere diceva in anime e irrigidito e per la santa croce un uomo tutto luce un uomo angelo stava presso ogni morto ciascuno in quella serafica schiera accennava con la mano era una celeste visione e si stavano come segnali alla terra ognuno un suave splendore ognuno dell'angelica schiera stendeva la mano accennando e non emisero voce nessuna voce ma quel silenzio scese come una musica nel mio cuore a un tratto udì un tuffo di remi udì grido del pilota ignota forza mi fece volger la testa ed ecco apparire un battello sentì avvicinarsi rapidamente il pilota il suo ragazzo grandio del cielo fu tale la gioia che i morti stessi non potevano turbarla vedi una terza persona e sentì la sua voce egli era il buon eremita canta a voce alta ai santi inni che compone nel bosco egli mi confesserà egli laverà la mia anima dal sangue dell'albatro il buon eremita dimora in un bosco che costeggia il mare ha una forte e simpatica voce e ama conversare con i marinai che vengono da lontane regioni si incinocchia la mattina a mezzogiorno e la sera e ha per morbido cuscino il muschio che riveste un vecchio tronco di quersa il battello si avvicina io lo sentivo parlare è strano davvero e dove sono ora quei tanti e belli splendori che di anzi ci facevano cenno strana cosa davvero in fede mia soggiunse l'eremita non è stato nemmeno risposto al nostro saluto l'intavolato della nave è tutto sconnesso e vedete le vele come sono sottili e consunte io non ho mai visto nulla di simile se non fosse per quei bruni scheletri di foglie che galleggiano nel ruscello del mio bosco quando i rami dell'era sono coperti di neve e il gufo ulula lupo che divora i lupicini signore dio ha proprio un aspetto diabolico aggiunse il pilota e io sono stordito dallo spavento coraggio e avanti rispose allegramente l'eremita il battello si appressò alla nave ma io non dissi parola né feci moto il battello venne proprio accosto alla nave e immediatamente fu dito un rumore un rumore che dapprima brontolava sott'acqua poi si fece più forte e più spaventoso arrivò alla nave sconvolse tutta la baia e la nave affondò come piombo stordito da quell'orribile fracasso che scosse mare e cielo il mio corpo galleggiava come quello di un annegato da sette giorni quando un tratto come in un sogno mi ritrovai nel battello del pilota sulla voragine dove affondò il bastimento il battello si aggirava vorticoso tutto era tornato tranquillo solo la collina e che già va ancora del gran rimbombo quando io mossi le labbra per parlare il pilota mandò un grido e cadde svenuto il buoneremita levò gli occhi al cielo e si mise a pregare io afferrai i remi il ragazzo del pilota che ora è diventato pazzo rideva forte e a lungo girando gli occhi di qua e di là ah ah diceva mi accorgo ora che il diavolo ha imparato a remare ed ecco io misi piede sulla terra ferma nel mio paese nativo l'eremita uscì con me dal battello ma poteva reggersi appena oh confessami santuomo confessami l'eremita aggrottò il sopracciglio dimmi subito ti impongo di dirlo che razza d'uomo sai tu e immediatamente questa mia persona fu torturata in una tremenda agonia che mi obbligò a raccontare la mia storia e solamente dopo averla narrata mi senti sollevato fin da allora a un'epoca indeterminata mi ritrovo quell'agonia e finché non ho rifatto lo spaventoso racconto il mio cuore mi brucia nel petto io passo come la notte di terra in terra e ho una strana facoltà di parola appena lo vedo in viso riconosco subito l'uomo destinato ad udirmi e gli comincio a dire l'edificante mia storia che alto strepito esce da quella porta i convitati sono tutti là la sposa e le sue damigelle sono nel giardino e si odono cantare ma ecco la campanella del vespro che invita me alla preghiera oh convitato quest'anima si è trovata sola sull'ampio ampio mare tanto sola che dio stesso pareva appena esser là oh più dolce del luziale festino molto più dolce per me per avviarmi alla chiesa in devota compagnia incamminarmi alla chiesa e la pregar tutti insieme mentre ognuno si inchina al gran padre vecchi bambini teneri amici e giovani e allegre fanciulle addio addio ma questo io dico a te ho convitato prega bene sul chi ben ama e gli uomini e gli uccelli e le bestie prega bene colui che meglio ama tutte le creature piccole e grandi poiché il buon dio che ci ama ha fatto e ama tutti il marinaro dall'occhio brillante dalla barba brinata dagli anni è sparito e ora il convitato non si dirige più alla porta dello sposo e gli se ne venne come stordito e fuori dai sensi e quando si levò la mattina dopo era un uomo più triste e più sabio grazie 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 grazie